buongiorno buongiorno ma si levi quell'affare tra poco comincerà a grondare di sudore si l'ho messo perché faceva freddo credevo venissi a piovere eccolo qua jocelyn ma non è così vecchio chissà che mi credevo siete vicini di casa è incredibile no veramente quella casa di mia madre io ho un appartamentino a parigi ma mia madre è morta da poco oh mio dio poveretta niente di grave spero è morta ah sì la vita a volte